Bambini! Ma che ti piacciono le cose dei bambini? Dove siamo? Sì, andate, dei bambini. Dei bambini sì. Sì, quando i bambini ti faccio i bambini? Ti vuol giurgo. Eh. E quella che è tu? Ma sei davvero una grandissima coglione. Adesso quando siamo scesi dal comune che sono nell'olio. Siamo poco alti? Ma fa freddino qua, eh. C'è saperemo di serata. C'è una storia bassicosi. C'è saperemo di serata. Poi lo sei dato con i miei occhi. Ma è carino. Siamo arrivati a un quarto di giro. Bello? Oh, ma comunque, atti, devi acqua, eh. Eh? Atti, devi alza, eh. Eh, mi hai detto che l'alto di l'alto di l'alto di l'alto di l'alto di l'alto. Ma questo è tu? Eh, che passano le prezioni a Pili, che stanno tutte le aree, là dentro, le aree, aree. Oh, la montagna luce. Sa quelle? Ma guarda quelli, no. Quella è il Gatorna, sa proprio quello. Ma sei credito a queste? Queste vecchie? Scusa, quale è quello che tu stai andando di voi fare? Eccolo là giù. Ah, quale, dici? Quello del prima, c'eri tutto. Non è roba questo. No, è questo il movimento. Guarda, ora ci faccio. Io mi ho detto, grazie a Michele, a Vittoria, a giarti spifferi. Mi sta saltando la giacchietta. Questa è una macchina, io. Sei un vero, un grandissimo colpo. Guarda, questa è la mia cara. Questa è la mia cara? È la mia, la sveglia. Certo, è tu? La mia cara è sveglia, la sveglia. Certo, vede così alto. È molto, sveglia. E stiamo ancora a mezzano. E stiamo ancora a mezzano. Forza, fate pure le montagne di uscire là sotto, però, cazzo, eh. Ma non c'è le montagne di uscire? Sì, ma le stai, c'è, c'è di a te. Ma che stai andando con quello spagnolo? Ma non c'è, cazzo. E le cazzo sono stati circolari, è merda. E stiamo ancora a mezzano, cazzo. Ah, ma non ti preoccupa, pensa a Hitman. Oh, stiamo proprio alti. No, io non ci voglio, penso. Deve sta concentrata la viscina. Oddio. Che scherichia la vuole di Cristo? Ma non siamo alti. Ma non... Ma non... Ma sai che sto scoperto? Ho scoperto che sono più divertiti. Dai. Io non ci voglio pensare, perché sto per la capace. Cosa ne pensare, questo giostro? Orgo, orgo. Cioè, io guardavo, se tu mi sento male. Oh, vediamo il Miami Beach. No, cazzo te anzi, tu! Trim, chiedete che sto su tu, tu. Guarda come, no, perco di me tu sono alti. Oh, sei di scemo, ma che cazzo fai, dondoli? Che te dondolo. E quando stanno vanno sopra, che cazzo altezzeo? Vado alle macchie. Un piccolo parcheggio. No, io non ci servirò mai più qua, io mi sono stata una porca, eh. Ma sei un po' a piedi, dice. No, no, no. Me sta a cac... Quello, dondolo scattavo la pericolo. Quello è quello che mi andrà a fare, guarda. Un po' a piedi. Eh, quello che mi ha chiesto, è da. Ma sai che ne scattare? È normale che scattare. Zitti, zitti. Beh, puzzate di qua in questa storia, eh. Zitti, zitti. Eccolo il coso. Sì. Ma sei una coglione. E' veramente il mio ragazzo. Ma tu devo un idrotto di tua giostra. Ma che cazzo fai? Oh, stiamo a quattro, eh. Cioè, dobbiamo ancora arrivare al punto più alto. Ma guarda che figo quelli che si spruzzano pure con l'acqua. Chi? No, ci dobbiamo andare. Chi è? Chi è? Siediti. Alberto, siediti. Voglio vedere. Ma c'è pazzo, è fitto. Ma che fa? Ma si. Ma so studiare queste cose. Ma no, no, no. Oh, devo andare a stranzare a me. Ma da sotto. Io mi sento i miei occhi fuori dalle orbite. Mi è venuto un brivido. Pamma ma. Per la mese si deve diventare il genere. Siamo arrivati quasi a tutto più alta. Sì. Pericurante. Siamo un quarto. No, pericurante. Poi ci siamo fermati. No. No, no. Stiamo in giro alto. Oggi no. Guarda, vedi qua, è tutto un quarto. Quando arrivi per rubire un'aria con quello. Ma siamo abbastanza alti in giravoce. Cioè scusa, così pare che non si muove dopo quando dobbiamo salire, è chiaro. Pare che stiamo... Guarda le torri gemelle. Ma perché non ci dovevo pensare? No, neanche io ci stai pensando. Mi sono concentrati proprio di vita. Perché se ci penso io vomito. E questo si alza. Ma... Dio benedetto. Ma io non guarderò mai. Ma non siamo alti in tigolo. Questa è l'altra voce. Non siamo alti in giravoce. Oh, ma stai rivedendo per farmi... Oh, si è fermata. La cancreno. No, stanno a camminare. No. Oh, guardagli era a te, no. Ragazzi, mi sta facendo sotto. Preferire il sporcatore della ruota. Questo è il punto più alto, eccolo qua. Stavo appena verso sopra. No, ancora no. Sì, guarda la trafilosa motta. Ecco, stavo proprio... Io voglio fare quello là del bambino. Non siediti. Ma a me non mi fa povero la cosa. Dio, non ce lo vedo come so. Non vedo cosa altro se stiamo accorgi a scendere. Mi sta cagando in mano. Oh, stavo tutti sopra. Ecco, voltamo sopra. Eccolo, perfetto. Oddio. Oh, sei fermata? No. Oh, no. Mi sento morire. No, stavo a cominciare a scendere. È interessante. Ma che c'è stato il personaggio? È schifo. È verano. Ma quella è schifo. Deve tirarlo. E' una cosa da coglioni. Guarda che è stato due del cazzo pure. Le avrei fatte due, amigo. Non pensavo che è stato questo. Guarda che taglio. Quello qual è? Ah, ma quello è il coso. E io non vedo l'ora di scendere. Questa cazza di un giostra? Il poterezzaio. Lei ci stanno gli altri spalti. Gli spalti? Che sai che fanno vedere? Sutta con gli elfini, credo. Gli animali. Sutta con gli lato. Che schifo. Ah, la piscina. Perché immagini... Ah, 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 ah. Immagini che è grattesca. Ma come ragazzi parli? È grattesca. Qualcosa c'è? Perché ci stanno gli spalti puntati verso la piscina. Eh, io dico, la piscina forse sembra... Da qua sembra piccola, invece è grande. Sutta con gli uccidini. Sutta con gli uccidini. L'altra sera stavo a cacare. Hai visto il Miami Beach? Che bello. Non ti girare. Quando entrano i sogni? Che cazzo dici? Il Miami Beach. E ora mi ha capito tutta l'epoca. Io dopo, lo faccio una foto da qualcosa di più. Ma anche pure l'epoca. È il mio mario normale. La prima giugno, non è l'epoca. Altezza, mentre bellezza, eh. Ti mangi su l'altro di etimo? Ma no. Eh, anche no. Oh, dammi una macchinetta. Ecco, quando sono un po' più bassi, provo a fare qualche spore. Ci provo. Certo, qua ti viene la pomida e ti vede proprio pomida addosso Mi scappa Ma quando uomidi in quanto l'asfalto qua è aperto Oppure ti sento la bustina Io dovevo non saluto Allora dobbiamo andare a farlo Allora che ci spariamo quelli qui dentro